Ogni mio momento io l'ho vissuto un'altra volta, in un'epoca fonda, fuori di me. Sono lontano con la mia memoria dietro a quelle vite perse. Mi testo in un bagno di care cose consuete, sorpreso e radolcito. Rincorro le nuvole che si sciolgono dolcemente, con gli occhi attenti e mi rammento di qualche amico morto. Mattio cos'è? E la creatura, atterrita, sbava gli occhi e accoglie gocciole di stelle. E la pianura muta e si sente riavere. Grazie. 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 Grazie.